Motore, zack, azione, nome, cognome, occhiello, siena, sassarino, brunetti, anni, 18, 17, 17, 16, da cosa sei travestita? Da strega, da sexy, da strega, da sexy, facci una faccia da vampiro, peta nera, perché hai scelto di vestirti da vampiro? Perché hai scelto di vestirti da gatto nero? Allora, la cosa è complicata, comunque, naturalmente, quando ero piccolo, una volta mi sono vestita così, mi piaceva come stava e quindi, conseguente. Perché hai scelto di vestirti da strega? Perché? Allora, io volevo vestire da principessa, le mie amiche mi hanno detto che questa pezza non ci sarebbe da principessa, allora ho detto che devi essere brutta, perché non posso essere brutta, facciamo prendere i vestiti più brutti che stai, perché a me i vestiti sono brutti. Perché sei vestita da strega? Perché, allora, io volevo vestire da diavolo, però non ho trovato nessun vestito da diavolo. Allora mi sono messa a cercare nell'armadio, ho fatto questo vestito, mi sono messa tutti i vestiti di caldo, ho detto, ho sentito una strega? Allora, ecco mi strega. Rispecchia la tua personalità anche da normale. E' vero, io ho fatto senso, diciamoci. Sì, sono una vera, propria strega al cento per cento. Oggi è fatto un mangelo, però un mangelo stregonesco. Ah, dieci zoccala. Scusi, dieci zoccala. Si faccio l'incantesimo a fare i video, eh. Un saluto speciale. Ciao. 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 Be Buona alla prima! Seconda motore, ciak, azione. In queste nomi, chi lo chiamo? Grimmi. Inna! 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 I tiri! I tiri! I tiri! I tiri! I tiri! Signori! Ciak, conduci! I tiri! Chak! Vimmi! Grimmi! Nel momento. Questa notifica erano qui. E' arrivato il momento di far tornare in un regno dei morti E' arrivato il momento di far... E' arrivato il momento di far tornare in un regno E' arrivato il momento di far tornare in un regno E' arrivato il momento di far tornare in un regno di cammina Tu hai fatto l'incandesimo al gatto critico e barbari Bacchi sempre tutto Grimilde Io l'ho fatto! Grimilde per piacere, fatelo l'incandesimo ormai ok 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 Non è vero, ma non è vero. Necessario est fare magia. Moralem docet. Moralem. Neum mitas figma. Ex morst. Vieni Nina. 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 Eccola di Gio. Nina. Nina. Donna fatale. Avviene. Tu, gatto. Ora vai. Mi fai vedere. Mi fai vedere, mi fai vedere. Mi fai vedere. Mi fai vedere. Nina. Non lascia dire il tutto. Maaa. Mi fai vedere. Tu è questo gatto che ti ha detto di comporarlo. e questo è speciale lei ha il potere di darmi bravo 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 questo gatto deve voler tu mira non piaci me più io adesso ci ora gatto basta devi smettere basta che scherzo basta me lo metterò e lo metterò in io me lo metterò io io ma mi piace cosa mi è buc non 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 mi è buc ma te la stai mangiando di sangue ma che cosa faccio ma che cosa faccio ma che cosa faccio non mi è buc abbiamo il sangue del gatto ma scopate eccolo di sangue adesso le hanno mosso adesso non ritornerà a vivani su nina ritorna da me oh siamo riuscito nina morirai per quella che hai fatto un po' un po' tu hai già ci sfida eccomi solo non possono morire i morti mille e rispendo frequenziio fragor nina mori tolgo basta non riesce quindi tu hai cerchio vabbè signori è andata un po' una chiacchia però dobbiamo ancora decidere un po' cosa deve succedere no, ho preso una faccetta chiamata no, ho preso una faccetta chiamata ho preso una faccetta chiamata ho preso una faccetta chiamata però penso che a me la ti ha spostata troppo verso dei stenditi sono troppati di sbici penso che comunque alla fin fine qualcosa ma cosa si capisce? le voci, le voci tipo io sono lina visto ieri la leggiamo e lo mi sa no, io si, mo taci poi decidiamo una sottospegno di copiù e diciamo un po' quello che deve avvenire io voglio chiamare i pizzi io voglio chiamare i pizzi e poi non ce li muovo stop lo stava a pizzi sto a pizzi sto a pizzi sto a pizzi sto a pizzi e anche per me la faccio il corno ma l'è non ce l'ho l'hanno visto io mi volevo le guardate dietro no, voglia non può capire è stato uguale comunque è stato uguale voglio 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 bruttita parecchio ma sto sempre bella vai lasci io kri-milde è una strega nooo nooo